Mariuccio è un ragazzo che vive da solo e il suo hobby preferito è quello di leggere manuali alcolici. Una sera, mentre era assettato sul suo divano, il neurone della solitudine pigliò repietto, facendogli ricordare che era senza travaglio, senza amici, senza zita, senza picciole. Insomma, una cosa inutile. Quando uno nella vita si ritrova solo, come un Vemmera Tequila, non ci dobbiamo scandalizzare se poi va girando tavenne. Purtroppo nella vita bisogna fare qualche cosa. Io infatti faccio vino, 1,50 litri, sta bene sempre. Mariuccio cercava di affogare i suoi pensieri nell'etanolo e cominciò a calare a qualsiasi. Siccome non era soddisfatto di tutto quello che aveva bevuto, anche se ormai i globuli rossi stavano facendo l'Oktoberfest, si mise a cercare qualche altra cosa da bere e partì a tipo un lapino senza convergenza, tirando freno a mano rientrò al gabinetto. Mentre si stava calando il dopobarba, ciacchianò la fame etilica e s'ammuccò un tubetto di crema pascide. Come succede in questi casi, dopo mangiato ti viene sete. Allora Mariuccio rapì un sportello e fece amicizia con mezza bottiglia di spirito. Quando le Cannarozze hanno capito che non era Fragolino, le nasche si sono attuppate, i primuna si chiuero a tipo bussola e Mariuccio anniò con tutti i suoi pensieri. Quando diciamo noi a tringergo tecnico di traverso, il liquame ingerito a grande velocità si ritrova all'incrocio, esofago cannarozzo favoso. O frocioneria con la piglia prima travessa caccimene in faccio, va a sbattere contro il cancelletto di primuna e si morì subito.